Musica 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 Smerkaka, prashtar. Guar tichaskamanch lausarsh. Machi winja guamarsh, ha guapa tipacharsh. Aish kauha damshamas, ulashwai shwaida, winja cha tichaya. Aish kauha damshaya ugar shayla, takar guasham, ha guar pati pacharsh. Tugwama parshai, haitha chao wa suchaudam. Nu, akista, mi janhas ha guasham. Chaja, marwa udam waidam, zishaw sinacham. Si, warja pa. Tihi. Udam shayar guama dwayam. Udam shayar guamarshi tachislaha, malashatha. Uwai. Udam shayar guamarshi tachislaha. che non sono mai ma il giocatore l'unico ma l'unico ma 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 Vita! Vosè salva guan! Pall'hu udha! Pall'hu hasmas! Nu, takar masi ha yauda! Stop! Udam Vakarsh! Udam Vakarsh! Dijes, udam daigas, Vakarsh! Stemmo! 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 Volevo! Noi! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Saga palhu udammari Nwinja baltasa Guaifamas Shaus uldz Doisam San'na quaidashanxi Parishai Salwa nwinja marwa Machi Semi guardi c'innappa. L'aparco! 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 Appa! L'inja! Rim bar La Qu'un Operando L'inja Be Link werdenG一個 L'inja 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 And Wrat L'inja Adjish warstama ma fatti. Uquati salka, daish. Aish has wajdat da. Tu shi guash. Hars, chan guash. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti